Buongiorno Italia. Oh, guarda una cosa. Vieni qua in bagno. Cioè io mi stavo lamentando, no? Cioè, del fatto di essermi alzato da prima mattina, perché sono le 8, sono anche a 5 metri da un cliente, e guarda, no? Guarda già il mondo come è strapieno di persone che molto prima di me si sono alzate. Cioè che si sono alzate molto prima di me. Guarda che roba, guarda che misteri. Sì, ho dormito intera strada. CP, sei pronta? È un buon respiro. Sì, perché ormai sei a una certa età. Sei pronta a fare un giro in mezzo al traffico? Stellino mio bello, la mia stellina che fa un giro. Oh sì, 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 sì. Oh, che bello. Lo so, è presto. Lo so, è molto presto. Lo so, è la vita. In ogni caso non vedo perché io devo trasmettere sempre felicità, spensierezza, eccetera. No, comunichiamo anche un po' di depressione, sì, di tristezza, quasi disperazione. Porca puttana, mi è saltato il metà impianto elettrico di Pulmin. Oggi è anche festa, domani mattina andiamo su da Mirko, speriamo sia solo un fusibile, non va più l'inverter, non va più metalinea. Questo in teoria perché ci abbiamo attaccato un phon, vabbè, pensavo non ci fossero problemi, al massimo andasse in protezione, che ne so. Probabilmente è andata in protezione il discorso che è saltato il fusibile, perché il fusibile è una protezione. E niente, stavamo consumando a 98 ampere praticamente sotto inverter e speriamo non sia saltato l'inverter. Vabbè, io per nulla felicemente saluto tutti, vado a lavorare a casa di Alessia perché sono senza corrente. Buongiorno Italia, buongiorno pubblico, eccetera eccetera. Ascolta, potrei aver scoperto la nuova friggitrice per camper che non spuzza e non ha bisogno di essere lavata. Praticamente tu ti butti sulla tua roba, ti parcheggi fuori da un Burger King o un McDonald's e ti ordini le patatine fritte. Vero CP? Ma quanti accessori per camper inventiamo? Sembra una roba incredibile. E mi raccomando, fai come me, non bere mai mentre guidi, mettete quadradrio che magari davanti te sbicchi e te sporchi tutto per terra. Tac! Dica CP, è con €1 che avevamo risolto! Cos'è CP che va in sbattimento? Se vogliamo raccontare che pranzo da signori abbiamo mangiato? Con le tue scatolette da ricchi, con i piselli che ti ho fatto assieme, e l'olio di oliva per un po' amalgamare il tutto e far attaccare il formaggio grana grattugiato. Cioè, e anche, facciamo anche i depressi, porca puttana. Nel caso in cui non l'avessi detto, è partito metà impianto di Pulmin, sì, no, l'avevo detto, e niente, sto andando da Mirko, però perché arrivarci per la strada normale? Ho detto no, andiamo a complicarci la vita in queste stradine ultra strettissime col canale a destra e a sinistra, se no che due coglioni. Mirko, vabbè, mantenere calma, ma adesso è segnato che fra 48 minuti su da Mirko, arrivo anche in ritardo. Devo essere finito in uno di quei famosi varchi spazio-temporali, perché se da 2 ore che corro e sono ancora qua a Marghera. Non so perché continuano a mettere i limiti 70, allora guarda, vedi, io sono ai 70 all'ora. Questo camion qua con scritto Codognotto ha rischiato un mega frontale con una corriera, la quale ha inchiodato, ha fatto i fari, si è buttato tutto in parte, mi sono buttato in parte anch'io e abbiamo evitato il frontale. Però vedi, e dopo a cosa sta andando? Cioè io sono ancora ai 70, a 69 per la precisione, e lui a quant'è? Ai 71? Cioè capisci? Cioè, ha fatto rischiare la vita a delle persone per cosa? E poi comunque, guarda, rischiare la vita o non rischiare la vita, tutti che sorpassano il continuo. Se questa non è una strada ai 70 all'ora, comune, mettiamola ai 140. Aggiornamento, siamo sempre ai 69, quasi come io avessi lo speed cruiser, e il Codognoto è sempre lì davanti, quindi veramente sta andando ai 70, neanche ai 71, quindi veramente non capisco che problema ha il cervello sto Codognoto, cioè che ha rischiato ha fatto rischiare la vita a tutta la gente che c'era dentro l'autobus per starmi. Guarda, siamo passati 10 minuti e ancora là, guarda che roba, sarà avanti 50 metri da me. E la macchina idem, la macchina non ha fatto rischiare la vita a nessuno, però la macchina è comunque a 50 metri più avanti di me, quindi veramente non capisco il senso. Cioè tipo io in macchina e in moto, io vabbè, purtroppo avevo più problemi ancora al cervello di loro, io andavo via sui 180 eccetera, sulla stradina vicino a casa mia ho una multa ai 175 sul limite 50 e di ciò
non c'è da vantarsene, quindi ammetto, anch'io non ero tanto a posto col cervello, però io quando sorpassavo andavo, ok? Cioè se sorpassavo era per andare, se io ti sorpassavo mi trovavi 7 paesi più avanti dopo, no che... E comunque manco rischiavo la vita, non facevo mai sorpassi così stupidi, azzardati, magari ti sorpassavo anche impennato, per carità di Dio, ma non quando c'erano macchine che arrivavano avanti, non facevo il pelo a nessuno, insomma. Morale, va benissimo sorpassare, ma non mettere a rischio la vita degli altri, non parcheggiare in mezzo alla strada come sto pirla, vabbè, al giorno dopo. Eccomi qua, non sono mica tanto bravi a guidare in queste zone di Campagna Lupia. Comunque, concludendo, se devi sorpassare, corri, non sorpassare per stare davanti. Poi ha detto no, non mi ha messo una tristezza, praticamente l'ho messo a dirigere il traffico, sto a piova, e davanti a un semaforo con strisce, cioè c'era verde, la gente attraversava e lui si metteva in parte con la paletta che non serviva, gli era 6 semafori, e vabbè. Infatti Poreto te vedevi che aveva l'aria un po' spenta, complice anche no, la giornata grigia e il tutto, è strana la vita, è strana la società, più società che la vita, perché la vita insomma puoi capire che è una sorta di libero arbitrio, no? Dove il destino, chiamalo il fato, o comunque i fatti, giocano i loro esperimenti, no? E nel giocare i loro esperimenti tante cose vengono decise, dirottate dalla volontà dell'uomo, no? E già gli esperimenti possono essere crudeli, no? Tipo bambini che nascono malformati, gente che cammina, gli cade una tegola in testa e muore, capito? Tutte casualità. E in più ci si mette anche l'uomo con le sue monete. Cioè non esperimenti intesi come che la natura si sveglia e dice ah oggi provo a creare una persona con 3 gambe eccetera eccetera, no, ci sono dei piccoli diciamo errori, variazioni, no, che accadono nella genetica, nella materia, ma anche nella psiche, ossia nel mondo intellettuale, no, nel mondo psicologico, e poi arriverà la cosiddetta selezione naturale, giusto per rubare anche questa a Darwin, la quale non è come le intendiamo noi che ammazza le persone eccetera, no, la quale crea poi uno standard funzionale, che sia psicologico, che sia fisico o quant'altro, per la maggioranza, vedi come dico sempre io, per la maggioranza. È un discorso no, abbastanza complesso e lungo per essere affrontato così con sassolini buttati là, no, lo riprenderemo più avanti. Ecco, ti è arrivato da Mirko, dove trovi già facce conosciute. Dimmi che tu l'hai riconosciuta sta faccia, dighe ciao faccia conosciuta, ciao. Ciao Besha! Ciao Besha! Ecco, faccia conosciuta ieri a Dennis. Ciao. Aspetta, perché tu ti stai chiedendo, ma così devo combinare il camper di Dennis? Nel camper di Dennis gli stanno montando le batterie a litio, cioè Mirko gli sta, però fiade, capito, diamo un po' del voi anche a Mirko, quindi gli stanno montando, cioè, tu capisci il discorso. E cosa fa qua Giovanni? Niente, un caso. Mi vegneria da dire che le qua pa decorazione, ma neanche tanto insomma, cioè non so che sia proprio una bella decorazione. Mamma mia che giornata, dopo vedi tu io anche a Diego vestito a festa a controllare i lavori. Mi sono ancora in suspense, spero non sia niente di grave sul mio, sul pulmino. Sono 3. Ecco, Dennis la cambia idea, il monta 200 ampere invece che 100. No, comunque ecco ragazzi, ringrazio il Diego, no, che appena è entrato, guarda mi stacca batteria, mi fa hai toccato questo? Mi ha detto no, non l'ho toccato, l'ha sfiorato e è ripartito tutto l'impianto. Praticamente niente, stacca batterie del pulmin che comunque era attaccato su metallina, non capisco cosa serve. E difettoso, quindi là o lo bypassiamo o ne montiamo un altro. Quindi il pulmin è sano, non è partito nulla e teneva tranquillamente 98 ampere di phon, cosa che comunque non rifarò mai più per scaramanzia. Niente, devi parlare più forte. Allora ti dicevo, se tu mi dai i tuoi dati ti attivo la fornitura di Singano gas e luce a solo 60 euro al mese. No, tutto compreso tranne l'IVA, le tasse condominiali e la marca da bollo e le spese di spedizione. Ti posso dire una cosa? Vai a fare una passeggiata. No, che piove! Prendi la fattura intanto che vediamo un attimo, dai. No, pronto? Ma perché?
Diego, non ti facciamo una pizza tu? Immagino, penso capito. Ah, che freddo che fa fuori. Oh, Italia, non perché è il mio cane, ok? Non perché è il mio cane, ma comunque guarda che bel cane. Sì, siamo un cane di quelli proprio speciali. Allora, cosa succede? Lei adesso è nel mio posto, ok? Prima dovevamo operare di là, quindi ho detto, poretta, dove la mettiamo? Gli ho spostato la sua cuccia nel mio posto. Oh, non c'è stato verso di farla salire, ho dovuto prenderla in braccio e metterla su, vero amore? Mua, perché te sai che questo è il mio posto, amore? Ma sì, però ti ho detto, oh, ricordati, non è che la prossima volta sali qua. Cioè, abbiamo cambiato la cuccetta, ma dopo una volta rimessa di là, tu torni di là, hai capito? Cosa? Mua! Ecco, hai messo luce papera, sì, tu, te capisci? E tu Dennis, quanto più tecnologico così tu adesso, guarda strafante che sta sotto il culo a mujer. 12 Guarda che roba. vedi che è basso. Dopo a Marica, vero Marica? Questa si piccarica, no? Posso disfare Dennis, no? No, sto cazzo, no, Italia, scusa un attimo, no. E so i CDC là e carica 33 ampere, il mio 26, non ho capito. E metti che in conto gli 8 ampere in più però, eh? Mente, secondo me Che ce odore devi- da net che l'ha dentro. Che odore? Che odore da net? Da net? Net vuol dire pulito. No, da internet, da rete, no, pulito. Vabbè. In Italia neanche lui, prima roba che va a pensare, come me, come Singano, rimetta subito a posto tutte le robe, no? Perché so che un tabù in fuori a posto, mette, non so, quel senso di inquietudine, no? Di tragedia, no? E così anche a me, compagno. Contento Dennis? Contentissimo. Vado a fare i coglioni adesso. Sì, è vero che gli stiamo facendo compagnia fuori col freddo? Amore, sì, gli stiamo facendo compagnia col pensiero. Perché? Ogni volta che fai un regalo a Natale, agli anniversari, eccetera, così chi dice sempre che è il pensiero che conta? La serata degli ICP poi finisce sempre con la mega cena a casa di Mirko, perché a Maria fa tutti i suoi manicaretti, però mi sembra brutto, no? Hai capito? Cioè, non mi sembra brutto riprendere la serata, che era anche carina, c'è un bel ricordo per noi altri e tutto quanto, ma mi par brutto dopo perché mi par quasi di ICP, di fare invidia alla gente. Dopo dice, guarda sto qua, che il magna tutti sti manicaretti, eccetera, eccetera, e mia moglie magari mi ha fatto il minestrone, hai capito? E ora dopo la gente si rabbia e dice, ma scusa, mi mangia il minestrone e sto muso a Singano qua si mangia tutte che robe là e non va bene, tu capito? E ora ho detto, per sicurezza, ma io non far vedere quello che si mangia. Ogni favola è un gioco che si fa con il tempo ed è vera soltanto a metà. La puoi vivere tutta in un solo momento. È una favola e non è realtà. Vedi, tu Amy, che magari non interessa a tutti, però tu alla sera vuoi il formaggino, quasi come fosse l'aperitivo. Allora io l'altro giorno sono andato apposta per te al supermercato per prenderti il grana in cubetti che ti piace, eh? E ce lo prendiamo a mo' di aperitivo, digli, è il mio aperitivo, digli. Perché gli altri si bevono il prosecchino, il vinello e tutto quanto, e mi chi sogna, figlia della serva, cioè si dice, e io chi sono, la figlia della serva, cioè della serie, l'ultima ruota del carro, vero CP amore mio. E allora a te, come aperitivo, abbiamo preso il formaggino, mentre a Giacomo ha la Coca-Cola con le patatine da orsetto, hai capito? Ognuno ha il suo aperitivo.